Caro benzina, ecco la rivolta dei trevigiani. Oltre 1000 le firme raccolte nelle piazze della Marca da Di Consum e CISL, una crociata contro il prezzo imposto dalle impennate dei mercati. Signora, ci dà una mano a sostegno della proposta di legge per la diminuzione del costo della benzina? Certo. Hanno risposto in molti all'appello, del resto negli ultimi tempi il prezzo dei carburanti è salito alle stelle. Cerco di usare la macchina meno possibile, perché se una volta con 20 euro facevo, io per dire 15 giorni, adesso faccio poco più di una settimana. Proprio ieri ho messo benzina dove prima pagavo il pieno 50, ho pagato 60. Purtroppo ci si accorge al portafoglio dal livello della benzina che è sempre meno. E da qualche giorno in tutta Italia si è già toccato il tetto delle 500.000 firme a sostegno del disegno di legge sul prezzo della benzina. Premere sul Parlamento affinché questa proposta di legge sia, come dire, approvata rapidamente, il che significa, se dovesse essere così, che il prezzo dei carburanti possono scendere immediatamente di 6 centesimi. 415 euro il risparmio in un anno per ciascuna famiglia, con una legge che introduce l'acquirente unico, ovvero un mercato all'ingrosso dove tutti i distributori possano ottenere la benzina a prezzi equi. E la protesta non si ferma qui, la raccolta firme continuerà anche la prossima settimana. Più ne abbiamo, più riteniamo possa essere utile per far ragionare i parlamentari ad approvare rapidamente questa normativa.